Posso dire in tutta onestà di non aver mai ammazzato qualcuno che non lo meritasse La mia filosofia era sempre stata questa Non fare mai niente per niente Sava sandia Dai ragazzi che si è andati per la messa Imprenditori Ce l'avevo nel sangue lo spirito imprenditoriale E i bastonati A sposa Osambo E' raggiunto il momento di allargare la rete Poi che ho sentito che stanno organizzando qualcosa di grosso L'eroina è il futuro santo Riempiamo le strade, le piazze e i salotti di roba A otto la tagliate questa, a otto, è buonissima È la prima volta che esco con un lucco come te Che intendi? Un imprenditore? Un irisolto Non ci pensavo a fare un delinquente di mestiere Volevo una famiglia, una casa e un'attività Io so chi sei veramente Lei non sa di cosa è capace Pentiti santo Pentiti Pentiti Ora capisci perché deve provare per lui E prometta che lo farà Volevo un'attività Grazie a tutti Grazie a tutti